Accomodati. Ma fa attenzione. Parlo seriamente. Ti servirà questo? Sì, signora. Perché così tanti pulsanti? Forse è un po' che non lo fai. Servono capacità supplementari con 5 canali. Ci vuole un po' di tempo e bisogna capire. D'accordo, hai come al solito accelerazione, angolazione e sollevamento. E in più alettone e angolazione del rotore. Ah. Pronto? Forte! Va bene, piano Maverick, fallo planare. Ok, piano, lascialo andare.